Ciao, oggi siamo a Venezia, adesso siamo a Murano, fa un caldo tremendo, però ci divertiamo. C'è la mamma, c'è la mamma, devi dire ciao mamma. Ciao! Eh, ho il papà, ma... E' andato in bagno. In bagno. Ok. E' andato in bagno. In bagno. In bagno. In bagno. In bagno. In bagno. Grazie a tutti.